Non sono da solo, ahimè, paura all'orizzonte, non sono da solo, ahimè, paura sono al fronte, migliaia di persone mi avvolgono stretto in lacci, non vedo colazione, sono sempre più avaracci. Ahimè, sono matti, sono matti, sono matti, e chi se ne frega, ahimè, sono matti, e chi se ne frega. Sono avari, avari di bacia e carezze, ma poi invitano a cena e si fanno solo scemenze. Sono matti, sono matti, ve l'ho detto, sono avaracci, non fanno altro che ridere e scherzare. Questa è la piramide, la piramide fino al cielo, ci sono migliaia di persone ormai che guardano lassù. I matti, i matti, e chi se ne frega, vedo all'orizzonte profilarsi la tenebra di tanti legami, tanti, tanti, a raggiungere il cielo, il cielo azzurro e il sole splendente, sì. Bye.